Buona festa a tutti! Ciao ragazzi, benvenuti a Bardolino dove torna la festa dell'uva. Pensate, edizione numero 91, anche se in realtà all'appello ne mancano due, saltate purtroppo per la pandemia. Ma quindi proprio per questo provate a immaginare l'entusiasmo che si respira fra gli stand e fra gli organizzatori. E la voglia è tanta, non soltanto per festeggiare, per tornare insieme, come avviene anche in altre manifestazioni, ma perché questa, se vogliamo, è un po' la gazzega di Bardolino, la celebrazione della fine della vendemmia, anche se in realtà è ancora in corso sulle vendemmie. Insomma, si tratta di una festa profondamente radicata nella comunità bardolinese e per la quale sono attese migliaia e migliaia di visitatori, non soltanto dall'Italia ma anche dall'estero. Ed è una festa dai 1000 sapori, non necessariamente e non soltanto legati all'uva e al vino. La festa dell'uva è molto importante per noi bardolinesi e si prova sempre una grande emozione. C'è sempre grande fermento nei primi giorni prima della festa, durante la preparazione, e non si vede l'ora di cominciare, perché sono 5 giornate intense dove i cittadini entrano in contatto con i visitatori di ogni nazionalità, dai tedeschi agli inglesi, ai nord europei, agli olandesi, e quindi è una grande festa che si fa dove la comunità appunto si apre e celebra quello che può essere definito la fine dell'estate, ecco. Uno degli elementi simbolo di questa festa è la Traubenkur, la cura dell'uva. Andiamo a farti spiegare da Susanna in che cosa consiste. Bardolino è il primo comune di tutta Italia, penso, che faccia la cura naturale fresca, uva appena pigiata. E noi che la facciamo qui a Bardolino saranno, penso, 35 anni che viene fatta qui a Bardolino. La cura dura 15 giorni. Dunque si beve un bicchiere al mattino appena fatta, fresca, a digiuno, un bicchiere al pomeriggio e qualcuno lo fa anche un bicchiere la sera e al pomeriggio un grappolo. È una cura disintossicante che fa bene anche per il fegato, disintossica. Abbiamo tantissimi stranieri che vengono proprio a fare le vacanze in questo periodo per disintossicarsi. Ma che cos'è davvero questa festa? Partiamo con i numeri che aiutano a capire l'importanza di questo evento. Allora, pensate, 75.000 bicchieri, 3.000 posti a sedere, 380 tavoli allestiti sul lungolago e nel parco Carrara Bottagisio e poi 27 menù diversi preparati dalle associazioni con più di un centinaio di ricette tipiche della tradizione e poi stand di artigianato, di gastronomia provenienti anche da diverse regioni e molto altro ancora. Quindi basta munirsi del kit degustazione che si può acquistare in uno qualsiasi degli stand delle associazioni e poi partire per l'avventura. Ma non è ancora finita perché adesso vi ho spiegato gli elementi materiali, ma dietro c'è molto di più. Quanto spazio trova la tipicità bardolinese o comunque gardesana nei menù e negli stand? Ecco, questa è una cosa molto carina, molto bella, è un aspetto meraviglioso della festa, perché negli anni tutti i chioschi si sono impegnati per proporre ognuno un menù diverso, quindi pensate che si possono degustare più di 20 menù diversi e ognuno ha cercato di recuperare le vecchie ricette dei propri parenti, dei propri avi, dei propri nonni per proporre, c'è stata anche una vera e propria gara per proporre ognuno qualcosa di tipico del territorio. Perché fanno così? Perché questo? Penso e credo appunto per proporre quello che è la storia della festa dell'uva. Sono 91 anni che facciamo questa festa e quindi
Inizialmente era un'occasione, era la fine della vendemmia, le aziende agricole tiravano le somme di quello che poteva essere stato il raccolto e quindi era tipicamente una festa paesana. Poi con l'avvento del turismo diciamo che c'è stata questa voglia di condividere con il turista e con il visitatore non solo il momento importante ma anche i prodotti locali. Secondo me questo è un momento dove si vuole anche trasmettere la propria storia, la propria cultura, le proprie tradizioni a chi ci visita. Ci sono diversi aspetti che emergono da questa festa. Non è soltanto per esempio il folklore bellissimo e colorato, il gemellaggio con Innsbruck, oppure le tantissime occasioni di festa e di musica allestite lungo le vie del paese, il servizio navetta che collega Garda a Peschiera fino a luna di notte e molto altro ancora. Ma due in particolare mi hanno colpito. Uno è l'aspetto, per così dire, green, ovvero l'attenzione rivolta alla tutela ambientale. Pensate che tutti i 75.000 bicchieri sono di vetro, quindi completamente riciclabili, e tutte le stoviglie utilizzate sono fatte con materiale biocompostabile, quindi smaltibile come rifiuto organico. E poi c'è un aspetto sociale, le associazioni. Perché è vero che Bardolino vive di vino e soprattutto di turismo, sono le voci più importanti dell'economia locale, che inevitabilmente per il loro valore, per la loro importanza, rischiano di coprire la valenza di ciò che c'è dietro e che magari non si vede, come il volontariato. Ebbene, questa è la festa anche per loro, perché da questa festa è stata pensata per dar loro il sostentamento per continuare a vivere. Questo è anche un aspetto importante. Allora, i chioschi della Festa dell'Uva sono interamente gestiti da associazioni di volontariato, quindi sono varie associazioni dall'ambito sportivo all'ambito sociale, all'ambito storico, e l'incasso della Festa dell'Uva e del vino, tutto quello che viene incassato, i proventi, vengono poi riutilizzati nelle varie attività delle associazioni. Quindi questo è un aspetto, si unisce l'economia, l'aspetto turistico, l'enogastronomia, quindi il vino, i prodotti locali, e il volontariato, tre attori principali di questo evento. E questi sono loro.